La comunità del Cilento piange Franco Palumbo, l'ex sindaco del comune di Capaccio Pestum. Un male incurabile lo ha strappato ai suoi affetti più cari all'età di 54 anni. Franco Palumbo era stato anche sindaco di Giungano dal 2004 al 2017, poi la decisione di candidarsi nella città dei Templi, dove ha governato fino al mese di dicembre 2018, perché sfiduciato da nuovi consiglieri comunali. Stimato e apprezzato da molti, lascia un grande voto in tanti che lo hanno conosciuto. Ha combattuto a lungo contro la malattia che lo aveva colpito senza arrendersi, ma purtroppo non gli ha lasciato scampo. I funerali si terranno mercoledì 20 marzo alle ore 10.30 presso la chiesa Santissima Maria Assunta in Giungano. Franco Palumbo lascia la moglie, due figli e la piccola nipotina di pochi mesi.